Ognuna di voi deve scoprire la magia che ha dentro Siamo le migliori Sono le Wings E vai! Andiamo! C'è un oggetto magico nascosto nell'oceano infinito Si tratta di una pedola perduta molto tempo fa Ma tu chi sei? Sono Politea Sarò invincibile Il mio trionfo sarà completo Combatteremo unite!